E' benedetto il frutto del Tuo Senno Gesù. Amore, Madre di Dio, prega per i tuoi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Senno Gesù. Amore, Madre di Dio, prego per i tuoi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Senno Gesù. Amore, Madre di Dio, prego per i tuoi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Tuo Senno Gesù. Amore, Madre di Dio, prego per i tuoi peccatori, e benedetto il frutto del Tuo Senno Gesù. Amore, Madre di Dio, prego per i tuoi peccatori, e benedetto il frutto del Tuo Senno Gesù.